Buonasera a tutti! Bell'applauso agli sposi! Bell'applauso agli sposi! Senta! Mi sentite non posso stare perché Ma faccio bene perché mi piace Mi sentite non posso stare perché E viva gli sposi! Qui non si sposa nessuno, non siamo a matrimonio, scusi Ancora no, ma può sempre capitare però È vero Stefano De Martino? Cosa c'entra Stefano De Martino? Vabbè, io lo dico a lui, poi lui lo dice agli altri E altrimenti noi perdiamo tempo Si presenti, come si chiama? Bella, canto Cocora Bella, canto Cocora Io non canto No, ma chi si vuole sentire? Bella è il mio nome, il cognome è Canto Cocora Perché Cocora non si scherzi, capito? Stefano De Martino Puoi cantare? Puoi cantare con me Cocora? Facciamo un bel duetto Facciamo un mix Ci mixiamo io e te Stefano De Martino Ma lasci stare Stefano Ci sono anche gli altri mentori Tra l'altro Io mi mixo con lui e gli altri si mixano Simona Vorrei cantare una canzone anche a te Simona Una canzone che mi viene da dentro Non dirgli mai che vorrei stare a letto per un giorno Si Si Ehi Si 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 Grazie a tutti